Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale. Nel video di oggi vi farò vedere come realizzare uno scrunchie all'uncinetto. Ci serviranno 2 gomitoli. Io utilizzerò questi colori in cotone, poi un elastico per capelli, un ago da lana, un marcatore, delle forbici e un uncinetto numero 2,5 mm. Iniziamo prendendo il colore principale e facciamo il cappio, quindi creiamo un mezzo infinito. Facciamo uscire il filo facendolo passare da sotto. Tiriamo fuori e stringiamo. In questo modo il cappio è pronto. Avviciniamoci con l'elastico. Facciamo passare l'uncinetto sotto. Inseriamo il cappio e riportiamolo all'esterno. Prendiamo il filo e portiamolo fuori. Da adesso, fino a che non si vedrà più l'elastico, passeremo sempre sotto e creeremo delle maglie basse. Portiamoci dietro anche il filo iniziale per nasconderlo all'interno del lavoro. Quindi passiamo sotto l'elastico, facciamo passare sull'uncinetto il filo iniziale. Adesso prendiamo il filo e portiamolo fuori, carichiamo e usciamo dalle 2 asole sull'uncinetto. In questo modo abbiamo creato la maglia bassa. Possiamo inserire un marcatore nel primo punto per non sbagliare. Ogni tanto stringiamo le maglie lavorate per nascondere bene l'elastico. Proseguiamo così fino alla fine. Arrivati alla fine, l'elastico dovrà essere totalmente coperto. Tagliamo l'eccesso del filo iniziale che abbiamo già nascosto. Entriamo nel primo punto e facciamo una maglia bassissima per chiudere il giro. Quindi entriamo nel punto, prendiamo il filo, portiamolo fuori e senza caricare usciamo dall'unica asola sull'uncinetto. Iniziamo il prossimo giro facendo 3 catenelle che non contano come punto, ma ci servono solo per l'altezza. Adesso in questo giro faremo 3 maglie alte per ogni punto. Carichiamo il filo sull'uncinetto ed entriamo nel punto dove abbiamo chiuso. Prendiamo il filo e portiamolo fuori. Carichiamo ed usciamo dalle prime 2 asole. Carichiamo ancora ed usciamo dalle ultime 2. Inseriamo il marcatore per segnalare il primo punto del giro. Continuiamo facendo altre 2 maglie alte nel solito punto. Creato l'aumento formato da 3 maglie alte, entriamo nel punto dopo e ripetiamo. Quindi proseguiamo fino a fine giro facendo 3 maglie alte per ogni punto. Terminato il giro, entriamo nel primo punto e facciamo una maglia bassissima. Rialziamoci con 3 catenelle che non contano e in questo giro faremo una maglia alta per ogni punto. Carichiamo il filo. Entriamo nel punto dove abbiamo chiuso. Prendiamo il filo e portiamolo fuori. Ora carichiamo ed usciamo dalle prime 2 asole. Carichiamo ancora ed usciamo dalle ultime 2. Inseriamo il marcatore per segnalare il primo punto. Chi volesse un elastico ancora più ondulato può fare un giro di aumenti alternato.
quindi 2 maglie alte in un punto, aumento, e nel punto dopo una singola maglia alta. Io proseguirò con una sola maglia alta per ogni punto fino alla fine. Terminato il giro, entriamo nel primo punto e facciamo una maglia bassissima. Adesso facciamo una catenella di sicurezza. Tagliamo il filo e portiamolo fuori. Prendiamo l'altro colore per rifinire il bordo. Entriamo con l'uncinetto nel punto dove abbiamo chiuso. Avviciniamoci con l'altro filo. Prendiamolo, lasciando un po' di margine dall'esterno, e portiamolo fuori. Carichiamo e usciamo dall'asola sull'uncinetto. Questo punto non conta. Adesso rientriamo nel solito punto e facciamo una maglia bassa. Quindi entriamo nel punto, prendiamo il filo e portiamolo fuori. Carichiamo ed usciamo dalle 2 asole sull'uncinetto. Inseriamo il marcatore per segnalare il primo punto. Quindi in questo giro faremo una maglia bassa per ogni punto. Per qualche maglia bassa portiamoci dietro anche i 2 fili, così da nasconderli già all'interno del lavoro. Terminato il bordo, entriamo nel primo punto e facciamo una maglia bassissima. Ora una catenella. Tagliamo il filo e portiamolo fuori. Con un ago da lana entriamo nel retro delle maglie basse per nascondere il filo, dopodiché tagliamo l'eccesso. Spero che il video vi sia stato utile. Fatemi sapere nei commenti se proverete a realizzarla. Iscrivetevi al canale per non perdere gli altri tutorial. Grazie per la visione. Alla prossima!